giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà. Raccolta agli angoli degli occhi, parlo di te, con me, nella semplicità di un riposo, sull'acqua, parlo di te, nella sincerità di una solitudine, con me, sull'acqua, parla di te, con me, un filo d'erba, sull'acqua, l'immagine di un'isola, sul mare, nella sincerità di un riposo, parla di te, a me, nella semplicità di una solitudine, sull'acqua, il volo, in volo, di Gabbiani. Dalla raccolta non rubate la mia vita, poesia sporca. La radio avanza sulle curve magnetiche, nel suo frantoio spirano avanzi innominabili di belle speranze. Nessun arpeggio interrompe la macina, stritolata da robuste ganasce sporche. Poesia imbratta. Non rubate la mia vita. Quel giorno avrei 20 anni.
quel giorno avrai 20 anni e non vorrai più niente oltre la mano della tua bambola di pezza che ti accompagni, invisibile e muta, invisibile e muta. Dal primo chicchirichì del primo gallo, dal primo sprimacciare del primo canarino, dal primo sbiadire della prima stella, le stelle, il gallo, il canarino, lasciatemi pensare a questo giorno. Avrai l'età di una sorgente e il tuo sorriso vorresti fosse fermo, fermo nel bacio sulla guancia dall'orsacchiotto bruno che ti avvicina, maestoso e fiero, maestoso e fiero. Dal sapore di 1000 profondi graniti, dall'odore inebriante di tutte le radici, dal chiarore trasparente della purezza. Graniti, radici, purezza. Aiutami a capire questo giorno. Quel giorno sarò la luce, di fianco, in alto, sopra e sotto, la bambola di pezza e l'orsacchiotto bruno, di fianco, in alto, sopra e sotto, le stelle, il gallo, il canarino, sarò graniti e zolle, radici e fiori, sarò soltanto chiarore trasparente nel tuo sorriso. Avrai 20 anni e non vorrai più niente. Avrai l'età della sorgente. Non sono un principe, ricomincio il canto. Il ritorno scoppia di silenzi amici. Siamo troppo forti per la pacca sulla spalla, la storia resta imprigionata. Annuso il freddo dell'aria in quelle sere. Libri sfogliati su tavoli di legno. Le mie contraddizioni eterne, coerenti, compiacenti, compiute. La soglia del non voglio, scalpellinata da flutti di ideali, intrisi, infusi, indotti, cupole rilucenti. Le tenere ragazze innamorate. E poi mi parlo della catena d'oro, ostaggio della mia vita, e poi ti guardo ancora senza fretta di sapere e ricomincio il canto ancora con le mani nelle mani. Thank you.
La classifica finale della sezione Arti Grafiche 2020 per la nona edizione del Premio Internazionale 8 milioni è stata composta attraverso una libera votazione effettuata su un sito web, più i voti espressi da 4 differenti giurie. Il totale dei voti espressi è stato di 535 e questo è il risultato finale. La classifica finale della sezione Arti Grafiche 2020 della nona edizione del Premio Internazionale 8 milioni 2020, ideato da Bruno Mancini ed organizzato dall'Associazione Culturale da Ischia l'Arte d'Ila, con la collaborazione della casa editrice Il Sextante di Maria Pia Ciaghi, della testata giornalistica Il Dispari di Gaetano Di Meglio e dell'Associazione Algerina Ada di Dalila Bouchalfa, è la seguente. Quinto premio. Codice Art 02, Sergei Kirishenko, voti 20. Complimenti a tutti i finalisti. Tenerezze e baci e ti gingillo i ricciolini, mentre è giunta ormai l'oscurità. Quarto premio, codice Art 14, Liga Sara Lapinska, voti 21. Complimenti a tutti i finalisti. Tenerezze e baci e ti gingillo i ricciolini, mentre è giunta ormai l'oscurità. Terzo premio ex aequo, codice Art 25, Daniel Cooper, voti 29. Codice Art 50, Sergei Kirishenko, voti 29. Complimenti a tutti i finalisti. Tenerezze e baci e ti gingillo i ricciolini, mentre è giunta ormai l'oscurità. Secondo premio ex aequo, codice Arte 60, Valérien Rossi, voti 31. Codice Arte 51, Soledad Yamas González, voti 31. Tenerezze e baci e ti gingillo i ricciolini, mentre è giunta ormai l'oscurità. Vince il primo premio della sezione Arti Grafiche 2020 della nona edizione del Premio Internazionale 8 milioni con voti 42 e il codice Arte 41, Milena Petrarca. Complimenti alla vincitrice e a tutti i finalisti. Tenerezze e baci e ti gingillo i ricciolini, mentre è giunta ormai l'oscurità. Complimenti a tutti, bravissimi. Tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo, nel più bel sogno del nostro mondo, nella realtà. Raccolta davanti al tempo, segni davanti pregni di mistero. Sono tornato sulla sabbia antica dove quel giorno, pallido, ti vidi riempirmi di dolcezza. C'era una fune, c'erano ossi di seppia, segni davanti pregni di mistero.
volta non rubate la mia vita. Sembri. Oggi dai trispoli selvagge cocorite, oggi da Chio sovrana tralci di vittigni, oggi etiopi, zefiri, ambrati, giallo deserto di sabbie geziache sui prati delle tue lusinghe affascinante. Così o come nel fertile appanno da goccia sul vetro. Domani ti pongo addosso trina d'Alsazia, domani raggiante ritorno d'incenso e di eucalipto, domani che dipana i nostri intrighi, le foto con sorrisi, le lettere d'amore, domani incise negli angoli dei monti dal picco della mia follia, discesa o risalita, con docile affanno la mano alla roccia. Oggi o domani? Oggi o domani, forse ingorde speranze, sonnamboliche ipnosi nella vita incredula della nostra vita. Atlante affaticato, io resto Piolo, Calliope appartata, tu sembri una sposa. Confusi nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo.